Vabbè Marce, c'è Jacopo che ci sta provando, cosa dici? È come i lavoratori, uno guarda, cioè tutti guardano, e abbiamo il direttore del personale, il direttore di cantiere, l'ingegnere, l'esperto, il camera, tu cosa fai? No, tu sei il vecchietto che guarda l'aderenza. Detto di toglierlo. Non accelerare, è piano. Aspetta, non hai attaccato la cintura, ecco perché.